Ehi Freddy, vuoi qualcosa da bere? Sì, dal frigo. Ehi Bonnie, prendimi un bicchiere di latte. Non abbiamo latte, ma abbiamo latte. È quello che ha detto. Sì, ho detto latte. No, no, stai dicendo male, stai dicendo latte. Sarai una malattia. Tu come lo dici? Io lo dico come tutte le persone normali. Latte. L-A-T-T-E. Sì, il 2%. È giusto, latte. No, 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 di latticini. Latticini. Ok, ora di latte. Latte. Lo stai sentendo? Sì, Foxy vuole un bicchiere di latte. Lotte? Dagli il latte, Bonnie! Prenda, abbasso la voce, per favore. Scusa, papà. I miei amici. Bonnie! Dammi un bicchiere di latte! Perché vi stai urlando contro? Dagli quel cavolo di latte! Non state neanche dicendo la stessa cosa! Stiamo tutti dicendo latte! No, tu stai dicendo latte! Lui stai dicendo latte! Uuuh... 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 Zitti! State! Zitti! Zitti! Foxy, mettila giù! No, non farlo, Foxy! Se io mi sparassi, voi mi sparereste! Non ha alcun senso! Bonnie, mettila giù, Bonnie! Metti la giù! Mettetela giù entrambi! Bonnie, metti la giù! Mi ucciderà tutti! Tu sei come un fratello per me! Mettila giù! Tu sei sempre stato come un fratello per me! E poi dopo abbiamo premuto il grilletto! Tutti quanti! Mettila giù! Mettila giù! Pianca! C'è chi l'ha! Sì! C'è chi l'ha! C'è chi l'ha! Ciao! Benvenuti! Benvenuti! Ciao! Ciao!